era nascosto nella pianta in terrazzo abbastanza furbo devo dire francesco fammi spiegare cosa vuoi spiegare come sei stata istruita per farti trovare da me al porto quella notte come sei riuscita ad entrare nella mia vita con l'inganno come ha mentito per tutto il tempo non è andato così metti la fara ha detto solo cazzate il viaggio tua sorella mia sorella l'hanno ammazzata questa è l'unica cosa che mi rimasta di lei avrebbe deciso pure me se non avessi fatto quello che dicevano volevano solo tenerti d'occhio portarsi fuori strada meno costretta ma ti hanno costretta ti hanno pure costretta a piangere tra le mie braccia a baciarmi francesco tutto quello che è andato tra di noi vero me devi credere no fara non devo si occuperanno loro di te dovrai rispondere di quello che hai fatto io non voglio vederti mai più ciao